Da questa sera fino a martedì l'edizione 2013 della Fiera del Folpo, un'antica tradizione che da più di 4 secoli si svolge a Noventa Padovana. Come ogni anno si articola nei giorni che precedono e che seguono la quarta domenica di ottobre. I visitatori saranno accolti da circa 300 bancarelle e da una cinquantina fra giostre ed attrazioni. Ovviamente potranno poi gustare i piatti della tradizione nelle immancabili bettole o fermandosi dai folpari. Turisti addirittura anche da oltre provincia, da tutto il Veneto, ormai è sentitissima, è una tradizione ormai che si rinnova di anno in anno. Il folpo come tradizione che sta ritornando anche sui piatti, negli stand gastronomici, nei banchetti che prospettano sulla via. Se ci sono 3 o 4 giorni di bel sole, come per fortuna quest'anno prevediamo, pensiamo di sfondare il muro dei 50.000 visitatori. Oltre alle tipiche attrazioni tradizionali si sono aggiunte nel tempo altre proposte ricreative e culturali, quali la pesca di beneficenza, mostre, il palatenda per il ballo e lo spazio della musica, la corte dei sapori della Coldiretti e quest'anno altre 2 novità. La novità assoluta di quest'anno è questo villaggio trentino che abbiamo portato qui a Noventa con prodotti tipici del luogo, profumi e sapori. Anche quest'anno siamo riusciti a collocare la nostra grande mongolfiera vicino alla piazza per bambini e adulti per poter visionare e vedere dall'alto la nostra fiera. L'accesso facilitato alla fiera sarà garantito dai trenini navetta e dal battello La Padovanella. Le persone possono lasciare la macchina nei paesi limitrofi, tipo Noventana, Ponte di Brenta e Camin, e arrivare in fiera direttamente in trenino. Il servizio è gratuito, oppure arrivare da Padova in battello con la Padovanella. Si prende l'imbarcazione direttamente in centro a Padova, in Largo Europa, e si arriva in fiera a Noventa. Per il battello è necessario una prenotazione, si può collegarsi al nostro sito www.sagadelfolpo.it, ci sono tutte le indicazioni con numeri telefonici per fare le prenotazioni. Il servizio è sabato, domenica e lunedì.